ngayon sa may simbahan. First day ngayon ng Greece. Para siyang summer camp ng mga bata since wala na silang school. Dahil tapos na nung last Friday yata. Kaya ngayon, para siyang summer camp na ginagawa sa simbahan. So, ngayon yung first day, so pupunta tayo doon. And bukas din, pupunta din ako kasi wala akong pasok bukas. Ay, meron akong pasok bukas kaso hapon pa naman. Kaya pupunta tayo doon. Allora, potrai 2 cappuccini? Potrò anche 2 bicchieri di acqua, per favore? Grazie. Ok, una di queste. Grazie. Ciao Lucia. Udah na. Kasi So, maya-maya magsisimula na kami. Hintay lang namin. Mga bata lumabas lahat. Yan na mga bata. a tutti. Mai testa. Allora, vi presento Buongiorno a tutti, un piacere stamattina vi presento i miei amici gruppi filippine, ok? Nome? Ravi Moira. Mic. Ma non c'è però. Mic test. Loi. Io sono Julian. Josh. Ok, stamattina vi insegnano un balletto. Per cominciare la giornata facciamo un balletto, ok? Per darvi più energie tutta la mattina, ok? Più forte, pronti? Bravi, allora cominciamo! Non si vedono bene le cose. È uno si fa male. Allora, cominciamo a muoverci con le mani avanti e lanciamo il nuovo passo. Il passo attento! Ehi! Andiamo! E se proprio non ce la fate, allora con il braccio su proviamo ad accendere la luce che durerà tutta l'estate!
partiamo con un sacco di luce! Il bambino! Il tempo del bambino! La pace del mondo! La guerra del mondo! È proprio un'altra cosa quando c'è la luce giusta, come quando c'è la musica giusta. E adesso tocca a voi con la scala delle note! Do, Se loro mi sento re, e sono contento mi, e basta per poco, fa, accendo un gioco so, che tanto più luce, la, risposta che piace, si, avete capito? me la metti da capo. Noi saltiamo per Gesù, applaudiamo per Gesù, noi cantiamo per Gesù, noi viviamo per Gesù, perché Gesù è la via e la verità, niente e nessuno ci fermerà, perché Gesù è la via e la verità, se lo vuoi vieni insieme a noi. Sorridiamo con Gesù, noi amiamo con Gesù, perdoniamo con Gesù, noi sogniamo con Gesù, perché Gesù è la via e la verità, niente e nessuno ci fermerà, perché Gesù è la via e la verità, se lo vuoi vieni insieme a noi. Gesù, Ci vediamo domani! Bravi! Allora domani ci vediamo domani.
Hintay tayo ng bus number 9. Pauwi ng bahay dahil 20 dadaan dito eh. Nangaras na ba? Kaya nga, nangaras na ba? So, hihintay na lang ng 5 minutes. Sabi niya, okay. Okay daw, okay.